Capital Party Siamo al Gallery, un club underground di New York, a una sera del 1974. Il DJ sta suonando un brano dal sapore vagamente jazz. Venerdì, 18 maggio Ore 22, free entry Il brano è Love is the message Capital Party, special event Miami and Philly Sound Can you feel the groove? The start of disco